Salomon MTN Carbon è uno sci leggero e versatile per free touring affronta le discese con la stessa efficienza delle salite con un raggio di 18 metri e 96 millimetri al centro nella lunghezza di 174 centimetri. Costruzione in full sandwich sidewalls con nucleo in legno di carruba corda amplifier sulla punta. Gli sci hanno un profilo oltre il rocker. Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione!